È difficile in queste occasioni trovare le parole giuste. Sì, è sempre molto difficile, soprattutto quando sono dei giovani e quando c'è una situazione di dramma come quella che stiamo vivendo. E però dal Vangelo e dalla fede c'è sempre una parola di conforto che si può recuperare. Le certezze delle autorità ancora non ci sono, la speranza è ridotta al lumicino, ci rimane la preghiera per loro, per i familiari, per tutti noi. È il testo dell'introduzione che il parroco di San Pietro e Paolo, Don Claudio Bosa, avrebbe dovuto pronunciare a Rosario Veglia per Gloria Trevisana e Marco Gottardi a Campo San Piero. Poco prima della funzione, però, è arrivata la drammatica conferma delle autorità sul decesso dei due giovani nel rogo di Londra. Noi non cambiamo, Signore. In questi casi ci viene anche da ribellarci, ma sappiamo da credenti che solo tu hai parole di vita eterna. Ho visitato la famiglia, ho conosciuto i genitori che non conoscevo perché abitano qui da non molto, conoscevo i nonni e quindi ho potuto portare un po' di conforto a loro. In chiesa una folla composta, silenziosa, un'intera comunità che si stringe alle famiglie delle vittime nel momento più difficile. Le due amministrazioni comunali di San Giorgio delle Pertiche e Campo San Piero erano rappresentate dal vice sindaco Davide Scapin e dalla sindaca Katia Maccarone. Tutta la comunità di Campo San Piero si vuole stringere alla famiglia esprimendo davvero la partecipazione di tutti, una partecipazione che io sento in tutti quelli con cui parlo e che davvero è estremamente sincera da parte di tutti. Gloria e Marco si erano trasferiti all'estero per cercare di realizzare le proprie aspirazioni. Il loro dramma ha anche riaperto la ferita di un paese che non riesce ad offrire ai suoi giovani la possibilità di costruirsi un avvenire in patria. Campo San Piero ha già perso un'altra ragazza proprio a Londra, una ragazza che aveva cercato lavoro, anche lei, un paio d'anni fa in un incidente stradale era rimasta vittima. Quindi per la seconda volta viviamo questo immenso dolore.